Sono Lucia Giacani, fotografa ufficiale della campagna 2025-2026 e delle ultime 3 campagne per il Como. Per me è stato subito un progetto molto interessante e stimolante, proprio perché uscivo un po' da quelli che erano i miei lavori precedenti, ma la cosa più importante per me era anche mettere la mia visione all'interno di questo progetto. Yes. Try also a bit ricotta. Yes, like this, very beautiful. Yes, very a bit arrogant. Yes, I'm a hero. La fotografia per me non è solamente un lavoro o una passione o un hobby. Fin da quando ero bambina è stato sempre qualcosa di più forte. È proprio una necessità, una cosa viscerale che viene da dentro. È lo strumento attraverso il quale riesco a esprimere quello che è il mio mondo interiore. Un po' come gli espressionisti dicevano che la realtà vera non è quella che osserviamo tutti i giorni, ma è quella che viene da dentro, per me è esattamente la stessa cosa. E quindi ecco che le mie immagini sono molto concettuali, molto surreali e ricche di simboli, di un grande simbolismo. Ogni giocatore fa un qualcosa che ricorda un po' quello che è stato un gesto della stagione. Io pensavo per te, se ti piace, ma sei anche libero di cambiare, di fare una sorta di gesto di esultanza per un gol fatto. Che dici? Ti può piacere? I imagine this, a big print all around the stadium. That's what I imagine, I don't know what. Il fatto che appunto non ci siano foto di squadre di calcio così creative, così artistiche, per me è stato subito fonte di un terreno fertile, cui posso fare tanto. Quindi ho cercato sicuramente di mettere la mia visione, di creare quindi un racconto, una sorta di immagine più visionaria che uscisse un po' dagli schemi canonici della classica foto dei giocatori sul campo. Ti faccio vedere perché ieri abbiamo fatto tutta questa parte, così ti gasi. Che ne dici? E quindi guarda dove sei. Sei qua vicino al logo del Como e tutti i tuoi tifosi impazziranno. Qual è il segreto per mettere a loro agio i giocatori? Innanzitutto cerco di spiegare bene quello che andremo a fare, quindi spiego il concept, il perché stiamo facendo questa cosa. A volte faccio delle battute, cerco di risultare simpatica, in modo tale che loro capiscano subito che sì, siamo professionisti, lavoriamo seriamente perché dobbiamo comunque ottenere un ottimo risultato e quindi io pretendo serietà e professionalità, però è anche si può anche stare bene e farlo in maniera rilassata, senza troppe regole rigide. So you will be in this group and that's your position. Don't worry, you don't have to fly because you have too many talents. We don't want you also to fly. Tutti si sono impegnati tantissimo. Per me è fondamentale che loro si sentano anche loro stessi, perciò cerco sempre di dare ad ogni giocatore il suo ruolo all'interno della fotografia, perché poi ci tengono giustamente, ora che hanno visto in che modo viene utilizzata la foto di campagna, ci tengono anche a venire bene. Il concept di quest'anno nasce dall'idea riscriviamo la storia. Questa siete nuovi eroi e quindi riscriviamo la storia con un bel fregio in cui immortaliamo un po' quelle che sono state le vostre gesta eroiche di questa grandiosa stagione. Lobotka, Butelo para! Butelo para! Butelo para! E il Como torna in semifinale di Coppa Italia dopo 40 anni! Oliver Kemp! Nico Pass! Triplice fischio per
verde per la prima volta in questa stagione la Juventus. Diego Carlos! Diego Carlos! Diego Carlos! La ribalta la squadra di Fabregas. L'idea nasce un po' dai successi della squadra, quindi decidiamo di immortalare quelle che sono le gesta di questi nuovi eroi. E come lo facciamo? Lo facciamo come lo facevano gli antichi, attraverso un fregio romano, e quindi ecco che i giocatori vengono immortalati in quelle che sono state le geste eroiche della stagione. E quindi ecco, abbiamo l'attaccante che fa la rovesciata, il portiere intento a parare una palla e tutti gli altri in quelle che sono state le loro pose caratteristiche dei momenti più importanti di questa stagione. L'idea era proprio quella anche di creare un'unione tra arte, sport e calcio, per fare in modo che la campagna stessa, l'immagine, parlasse non soltanto magari a chi segue il calcio, ma fosse qualcosa fruibile anche per tutti gli altri. Un'altra cosa molto importante è che l'idea nasce sempre proprio perché è molto importante avere anche un contatto, una connessione con il territorio, dal fregio di Villa Carlotta, una villa importantissima di Como, all'interno del quale troviamo proprio questo fregio di ispirazione romana, proprio perché appunto così abbiamo creato anche una connessione con il territorio. So you are free to really act like if you are not in a photographic studio, but in the field. You can remember a special moment during one match and try to repeat it. È vero che il calcio è movimento, però io penso che anche nella staticità di un'immagine si possa trasmettere molto movimento e non solo. Io penso che l'immortalare in un'immagine statica quello che è un movimento possa comunque trasmettere a chi usufruisce dell'immagine molta energia e azione. Inoltre è vero che il calcio è movimento, ma ci sono tanti altri momenti, c'è il momento dell'attesa, il momento della riflessione, e quindi penso che il tutto si sposi bene. Dal momento in cui io vengo chiamata al momento in cui si scatta c'è un mese e mezzo circa di grande progettazione, ed è quella la parte che più che il giorno dello shooting impegna la mia persona, perché ci sono 1000 cose che possono essere gestite in maniera diversa, quindi c'è tutta la parte di proprio progettazione, di produzione, che è fondamentale e che io devo seguire proprio direttamente, e quella è la parte più impegnativa, ma è in base a come viene gestita quella che poi ci sarà un risultato di un certo tipo. Io sono molto ovviamente pignola, amo seguire tutto nei minimi particolari per arrivare al giorno dello shooting, in cui sicuramente dobbiamo stare attenti e dobbiamo essere concentrati, però il grosso è stato fatto prima. Ci sono state molte cose importanti da dover seguire su questo progetto. Mentre gli altri anni avevo i giocatori tutti insieme per fare un'unica foto di gruppo, quindi li avevo lì tutti insieme in un determinato momento, quest'anno, per come era strutturata l'immagine, li ho fotografati in gruppi. Ora, la difficoltà qual è stata? Innanzitutto decidere come volevamo realizzare questo fregio. Ci sono tante cose che poi all'occhio che osserva magari impossibili da cogliere, però la difficoltà è stata decidere le dimensioni del fregio, perché loro dovevano sembrare incastonati, quindi non essere troppo piccoli, la profondità del fregio, e tutte queste cose vengono decise ovviamente con tutto il team che io coinvolgo, set designer, assistenti, tutti insieme, quindi a tavolino ci mettiamo lì, decidiamo le dimensioni, facciamo una prova, quindi siamo in uno studio,
voglio? Ok, lo vogliamo largo 1 metro, ma qual è la proporzione? Io dove sarò a scattare? Che obiettivo utilizzo? Quanto vedo? Quindi tutte queste cose qui sfuggono all'occhio di chi osserva, però chi è dietro le quinte poi alla fine sa quanto lavoro c'è per realizzare quell'immagine. Ho sicuramente provato una grande emozione nel vedere la foto stampata proprio qui allo stadio, dove tutti quanti entrando sicuramente la osservano, la notano anche con orgoglio pensando a questi eroi. È un momento bellissimo perché è come dare alla luce un figlio, però in quel momento subentra anche un passo indietro, una sorta di distacco, perché è come se l'immagine inizia in quel momento. Prima era solo tua e poi la condividi con il mondo intero e quindi tutti gli altri iniziano a usufruirne e a vedere poi nello specifico ognuno un suo pensiero.